che di tanti mali ebbi pianto, vidi una città simile a quella apparsa un giorno al messo della buona novella. Ma sabbia era a fondamento. La cima ergeva quasi al firmamento. La forma sì maestosa quanto bella, degna sembrava della vita eterna, se sotto il cielo si potesse tanto. Meravigliato a un così bel lavoro, vidi dal nord levarsi una tempesta che, soffiando del cuore l'odio amaro su ciò che supponeva al suo venire, con atra nube prese a demolire le fragili basi della grande città. A Xanadu Kubla Khan volle un'imponente dimora di piacere, dove Alfeo, il sacro fiume, trascorre per caverne smisurate ad occhio umano e si immerge in un mare senza sole. Così, due volte 5 miglia di fertile terreno, di mura e torri furono recinte, e sorsero giardini di rivoli sinuosi luccicanti, dove a mille e mille fiorivano alberi d'incenso e foreste antiche quanto le colline, che custodivano macchie di solatie verzure. Ma, oh, quell'orrido, profondo e misterioso, che attraverso un cespo di cedri fendeva il verde della valle. Che luogo selvaggio, incantato e sacro, come mai alla falce calante della luna fu quello posseduto da gemiti di donna al suo incubo d'amore. E da quest'orrido, con fragore incessante e ribollio, quasi che il suolo s'abbandonasse a un tumulto di sospiri, sboccava a tratti un impetuoso rivo, e nei suoi soffi repenti e discontinui, enormi schegge rimbalzando, volteggiavano come chicchi di grandine o pula di grano sotto il correggiato del battitore. E in mezzo a quella ridda di rocce, subitaneo ma perenne, montava il fiume sacro a fiotti, 5 miglia penetrando, con tortuoso passo, boschi e valli il sacro fiume misurava, per poi toccare le caverne ad occhio umano smisurate e in tumulto precipitare in un oceano senza vita. In quel tumulto Kubla udì remote ed ancestrali voci profetare la guerra. L'ombra della dimora di piacere fluttuando scivolava sulle onde, ove si udiva la ben commista misura di fonte e di caverne. Miracolo di rara perizia, solatia dimora delle caverne di ghiaccio. D'una dama col dolce mele un tempo ebbi visione, abissina fanciulla che col dolce mele accompagnava un canto del monte Abora. Potessi far rivivere in me quella sinfonia del suo canto, a tale intima delizia mi vincerebbe che con profonde e chiare note edificherei nell'aria quella magione, quella solare dimora, quelle caverne di ghiaccio. E chi le udisse là le vedrebbe e griderebbe: attenti, attenti, agli occhi suoi di fiamma, alla sua chioma nel vento. Cingetelo d'un triplice cerchio, serrate gli occhi con sacro terrore, che gli si cibò di rugiada di miele e bevve il latte del paradiso.